non vedevo l'ora di fare la doccia le beauty blender e il fondotinta stanno bene insieme oh no un brufolo sul mio splendido naso me ne sbarazzerò non puoi uccidermi a mani nude sfigato mi serve uno strumento che mi aiuti saluta il mio piccolo amico cosa non è giusto è una trappola ora sono un senzatetto buongiorno oh no le mie occhieie sono così brutte mi serve un correttore all'attacco touchdown bene hai vinto addio occhiaie ciao freschezza il mio eyeliner s'ha seccato lasciami in pace un po di sputto ti aiuterà te la sei cercata oh no è colato odio questo eyeliner voglio avere un buon profumo la mia ascella preferita voglio solo accarezzarti oggi è un giorno speciale mi servono le ciglia finte oh no non mi aspettavo che ci fosse vento tieni duro sei più forte di questo mi dispiace ho bisogno di uno scrub per rendere la mia pelle liscia quanto lavoro questo vecchio gesso deve essere tolto fidati di me sono un professionista che colore dovrei usare blu ciao gancio destro è bellissimo penso che il mio viso abbia bisogno di una maschera rigenerante questa sarà perfetta per i pori ora aspetto 15 minuti posso prendere un po di tè amo la pelle di Ann abbracciamoci è ora di togliermi la maschera ai fa male non la lascerò mai Matt aiutami non riesco a togliere la maschera ok pronta al 3 lascio andare la mia ragazza ecco la tua maschera il nostro rimpolpante renderà le tue labbra rimpolpate lo proverò voglio che le mie labbra siano belle e gonfie ai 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 diventiamo piccanti le mie labbra proverò questo nuovo mascara ottima scelta signorina metterò in risalto le tue ciglia ma troppo leggero mi serve un altro strato sei sicura? bene aggiungiamo un po' di spessore forse un terzo strato? assolutamente davvero? hai rovinato il mio capolavoro è un po' grumoso ma ho più volume tesoro posso strapparti le sopracciglia? non ti farà male ti torturerò ti distruggerò un pelo alla volta oh no è più facile se sei incosciente non muoverti questo sarà il miglior appuntamento di sempre quindi ho bisogno di ciglia perfette le arriccerò ti arriccio venite qui ciglia tutte insieme diventate belle e ricce amo il mio lavoro sono una star dell'hip hop make it shine, shine, shine conosco questa canzone grazie per aver cantato con me il mio fondotinta è steso di nuovo in modo irregolare non preoccuparti farò yoga la mia beauty blender mi aiuterà andiamo allunga i muscoli il tuo corpo è così teso rilassati e distenditi perfetto ora è così liscio cosa c'è di meglio di un bagno rilassante con dei sali da bagno? solo un bagno con una bomba da bagno adoro nuotare giochiamo e sguazziamo è così divertente è così rilassante rilassante vado a prendere lo smalto blu ora ho bisogno di asciugarlo sotto la lampada un'assenza del sole è proprio quello che mi serve ecco fatto wow che bella bronzatura è come se fossi andata in vacanza unghie impeccabili devo stare attenta al rossetto rosso sta benissimo questo caffè è buono Anne, sei pronta? dobbiamo andare? ehi, il mio posto è sulle labbra non sulle tazze è io non lasciarmi metto sempre il dopo barba anche se fa male preparati ad essere schiaffeggiato oh, guarda che guance la tortura è finita la mia giornata è finita mi lavo via il trucco ti aiuto io un dischetto per le labbra un secondo per gli occhi e un terzo per il fondotinta ciao, dischetti di cotone nessuno ci vuole più la vita è così brave alcune persone sembrano così diverse senza trucco dov'è il mio shampoo antiforfora? wuhuuu schiuma party amiamo la doccia ancora forfora devo pulirla sei sexy amico voglio essere bella c'è così tanto trucco qui ehi ragazza ti aiutiamo noi baci e abbracci il trucco è il mio migliore amico devo usare lo spray fissante così il mio trucco non si rovina sono qui per mantenere il tuo trucco sicuro e protetto non preoccuparti il mio trucco è finito è l'ora del selfie ma i miei capelli sono un disastro li devo districare no, mi serve una spazzola sarà un capolavoro ecco molto meglio cosa? perché ci sono così tanti capelli? ho tutto coperto di peli fa parte del territorio che brutta cosa devo mettere la crema solare sulla mia pelle sensibile sono in posizione tutto libero nessun raggio solare rilevato il sole è il mio peggior nemico ma tengo la cliente al sicuro oh no mi sono bruciata comunque la protezione solare non mi ha salvata sei licenziata oh cavolo di nuovo disoccupata ehi follower oggi vi mostrerò come contornare il vostro viso puoi fidarti di me? sono un ingegnere ho pianificato tutto questo spazio questa è una bellissima mappa di contorno no non ora andiamo ora no non voglio non di nuovo si va in scena salute Jennifer dovrò rifarmi il trucco proverò questo nuovo shampoo per la crescita i miei capelli saranno fantastici cos'è questo shampoo? attivo la crescita delle piante avresti dovuto leggere le istruzioni sto fiorando ecco a lei signorina grazie metto via il mio rossetto ciao sono il rossetto rosso che ha dimenticato di chiudere chi vuole un abbraccio? siete tutti così dolci ehi cos'è successo? oh tutto il mio rossetto è andato via oh no ho dimenticato di chiuderlo il mio trucco è un disastro sì mi sto preparando ho quasi finito devo solo mettere un po' di lucidalabbra ecco fatto ora ho bisogno delle scarpe evviva i capelli giochiamo adoro appiccicarmi a voi i miei capelli sono di nuovo coperti di lucidalabbra no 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 non portarle via bene chiamerò il mio amico pronto vento? puoi aiutarmi? certo amico cosa? perché c'è così tanto vento? oh i miei capelli siamo di nuovo insieme di nuovo i capelli è così fastidioso tesoro ho un nuovo profumo un delicato profumo floreale con note di freschezza alpina annusa non capisce nulla che schifo puzza portalo via adoro truccarmi comincio con il fondotinta il gesso deve essere uniforme mi piace questa copertura è importante coprire tutto e sopra un po' di cipria la base è fatta maestro ora è il tuo turno quale colore dovrei scegliere? aha blu bella scelta lo applicherò su tutta la palpebra sarà tutto blu il mio trucco è fatto sono un capolavoro mi farò un selfie wow cosa lampeggia così intensamente? prendi i tuoi occhiali da sole ehi guardatemi mi servirebbero delle ciglia extra ciao tesoro sono così felice di vederti di chi è questa guancia? bam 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 in realtà devo andare ciao tesoro le mie ciglia siamo ragazze stelline guarda la nostra danza intergalattica adoro usare i brillantini a stella trasforma un giorno normale in una festa voglio che la mia pelle assomigli alla sua idea userò l'auto abbronzante lascia che ti aiuti uso sempre un template vuoi un'abbronzatura uniforme? impossibile wow sembra fantastica cosa? è di nuovo a chiazze sembra un leopardo ci sono quasi mi farò le labbra ciao bellissima sono un maestro di karate grazie mille il treno trasforma sempre il rossetto in un'arma il mio tronco è troppo leggero voglio mostrare i miei occhi ehi principessa diamo un tocco rock ora tutti ti noteranno wow adoro un buon smoky eye ti sono piaciuti i nostri prodotti per il trucco viventi? scrivi qui sotto quali prodotti per il trucco usi e ragazzi iscrivetevi al canale mettete un like al video e cliccate sulla campanella non perdete nessun nuovo video esilarante di woohoo